Ciao a tutti che sono ottimi, ma cosa... Benvenuti in questo nuovissimo video dei minigames di Minecraft Io sono sulle spalle di Stepney Ma mi hai buttato via! Struzzo! Dove sei? Cattivo, Bert non ci parla più con Wilson Wilson non perdere amichetti Comunque, siamo qui nei minigames Siamo con Stepney E siamo pronti a fare le Sky Wars in team L'altra volta per sbaglio ho fatto una Sky Wars in team E il mio compagno di team era piuttosto coglione Insomma, ecco, diciamo che ha fatto solo danni Si è suicidato praticamente Invece noi andiamo a fare i danni però agli avversari Perché siamo bravi Allora, Sky Wars Saluta Yt Frank Ciao Yt Frank Celebrity mode enabled Comunque Miner Mi piace scavare Eh no, prendo anche io il miner Perchè avendo il piccone di ferro conviene tantissimo Cioè risparmi tantissimo tempo Esatto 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 Vediamo se ce la facciamo No! Sei squadra con lui! Con chi? Mi hai detto! No! Sei blu! Te l'ho detto con l'ultimo pezzo di merda Solo con Dream DJ Sver Ma che cazzo è Sver Dustin Magnot Cosa? La mignotta del destino? Sì, siamo con Ah! La mignotta del destino? Minchia, tanta roba No No Diamanti Ah, ho già la spada in diamante Cosa? Ho già... Sì Ma è possibile Eh, avevo i diamanti qua davanti Spero che in quest'isoletta accanto alla mia ci abiti qualcuno Perchè sono entrando con provolenza Con provolenza? Ah, la provola Che bella cosa, la provola Oh mio Dio! Nell'isoletta che ho appena invato c'è un botto di diamante Ti giuro Quanto? Altri due! Oh no! Ti giuro, questo è il diamante No, zi! No, non puoi! È illegale, devi far vincere me il mio video Sai quanto diamante ho? No Quattordici? No, zi è impossibile Quattordici? No, non ti credo mai nella vita No, no, no Io c'ho solo la spada di diamante Devo ancora craftarla perchè non c'ho abbastanza legno Eh, allora sì, armatura No, aspetta Me l'ha regalata il mio compagno di... Grande! Il mio team mi ha regalato... C'è il mio team Il mio compagno di team mi ha regalato la spada di diamante Grande, zi Lo stimo tantissimo Oh, oh, oh Vabbè, questi diamanti quindi me li consegno e mi faccio l'armatura Dato i diamanti al mio amico Stiamo collaborando In qualche modo No, non collaborare Cazzo te Noi stiamo per invadere un'isola Ah, spero non c'è la mia Mi stavo aspettando con l'armatura di diamante Io sto dicendo l'armatura di ferro È l'unica cosa che ho Together, andiamo Mignotta del destino Ok, la mignotta del destino 3, 2, 1 Aspetta Mi sa che è caduto È caduto nel vuoto Il tuo amico? No, il nemico l'ho ucciso Ok, quello d'oro Ti è zitti, un po' di armatura d'oro Cazzo, però siamo contro La prossima dobbiamo giocarla insieme È come cazzo si fa Io ci ho provato anche Ma non me lo fa fa Guardi dal cazzo Pollo di merda Dalmi diamanti Aspetta Ok, forse ho trovato la piattaforma di qualcuno No, aspetta, aspetta Fammi l'armatura Oh Boom Oddio, sì Vai, ho l'armatura in diamante Ho un pezzo di armatura in diamante Perfetto Amico T, dove stai? Amico Dream Mi chiamiamo Amico Dream Sta ancora là Merda, c'è uno C'è uno qua che sta scappando C'è l'armatura in diamante Stai, mi sai che mi hai trovato Siamo solo tre team Sono nell'altro No, è Rose Rose si chiama No, no Non è il mio Non è il mio No Sei caduto Il mio compagno di squadra è morto Ah, è morto Aspetta Chi è quello? Quello è il minion suo Mi chiama qua Che cazzo è quello? Ah C'è Zondavy C'è Zondavy Bel nome, cazzo, sì Che è quello laggiù? Sei tu? Ho tirato una TNT addosso Pezzo di merda Sei quello blu, te Ti ho preso? No No No, no Ah, il step è morto Mi ha preso la squadra di amante No, sì, no No, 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 no Cosa? Mi ha laggato E mi ha levato il blocco da sotto Stavo, stavo facendo il punto Mi ha laggato Non ci posso, no Non ci posso credere mai nella vita Sei vivo o no? Sto morendo in questo momento Sei morto No, ma c'ho, c'ho mezzo cuore Mi sta laggando tantissimo Sei morto, sei morto Me l'ha detto a me È stato ucciso dai bordi della mappa Io non ci credo mai nella vita Avevo stato Vincere però Vincere? Sì, ma deve vincere il mio amico Un dream Il dream ancora c'è La squadra di amante è completamente bardata di amante Eh, questo è il cazzo Secondo me No, vincono loro, sì Vincono loro per forza Eh, mi sa che ha perso Eh, anche secondo me Che poi se ne sta da solo nell'angolino Cazzo, qua si sta sgretolando la vita Esatto, perché piano piano la mappa si distrugge Ma poi ha solo un pezzo d'armatura in diamante E indovina qual è? I stivali Vabbè, scialla, zì C'hai i pantaloni DJ Sverre, ti prego Suicidati Che fai prima Aspetta, prendo la lama per fare una kiri Ah, ah, capo Prendo anch'io Cazzo, ma punge, fa male sto robo Sì, non taglia, ma punge Aia Si sa che il mio amichetto sta per morire, zì Ma sono uova, non sono pade di neve Oddio No, gli ha spawnato il minion E' ancora vivo E' ancora vivo, non si sa come Posso dargli supporto morale? Vai, sverra Vai, sverra Sì, me l'ha fatto scrivere Go, sverra No, sì È arrivato Eh I diamanti hanno vinto il gioco Perché sono dei raccomandati e connessionati di merda Potenziata in mano Ma povero maialino Uccidi Sì, abbiamo 5 secondi per farlo cadere No No Anch'io No, non è vero Ah Perfetto, stiamo assieme Vai, bella, zì Vai così Allora, speriamo di avere tanti diamanti 4, 3, 2, 1 Andiamo subito nell'esulita a sinistra a uccidere Ok, vediamo cosa c'è Sì, sì, aspetta Apri la cesta C'è un'armatura da attendere Prendila Allora, faccio la legna C'ho un elmento, spesso C'ho un elmento per te Tiè Cibo Là ci sono dei diamanti, zì Facciamo un po' direttamente Qua a destra Andiamo, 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 andiamo Ma dove li vedi? Non ci sono accanto C'è la spada in diamante? Ce l'hai? No, ho solo un'ascia Ho solo un'ascia di ferro Ho solo l'ascia in ferro Spada in ferro, faccio io Coprimi Mi sto prendendo un po' di ferro anch'io Prendomi Ehm, sì Vieni, vieni Attimo, no, no, posso farmi la in diamante Posso farmi la in diamante Hanno un botto di diamante, loro, vieni Posso farmi la spada in diamante, aspetta, aspetta Vieni con me, vieni con me, vieni con me Posso farmi la spada in diamante, eh, te lo ripeto, sì Buttati sull'isola, buttati, buttati, buttati Ok, uno morto, dove è l'altro? Eh, non lo so Dove cazzo è l'altro? Guarda sull'albero, guarda sull'albero Non c'è Sicuro? Non lo vedo Cazzo, è scappato il suo compagno C'è del pane, c'è del pane qua Allora, diamanti Fermo, hai la spada in diamante? Me la posso craftare Bene, craftatela Mi serve un po' di legno Faccio la mia spada, eh Ok, mi sa che è caduto il suo compagno Vieni, mettiti questi Aspetta, mi sto facendo la spada Prendi ve lo che ti ho dato Cosa mi hai dato? Ah, i cosiddetti Perfetto Ah, ti facevi la spada, zi? Eh, ce l'ho già Ok Intanto vi faccio il resto di roba Nel lato qua è strapieno di diamanti Hai un piccolo in ferro? Sì, sì, sì Scavo Vai, prendili Strapieno, l'ho visto dalla nostra isola Uno, due Che sono ancora, vai, cerca Sì, sì, sì L'ho visti anch'io prima Anche la nostra isola è piena in realtà Qui, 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 qui L'ho visti, l'ho visti Ok Ma non so se conviene farsi un altro scarpetto Oppure altri pezzi d'armatura Perfetto, eh? Ne crea il collegamento con la nostra Perché Ci sono altri diamanti da prendere Aspetta, intanto vedo se c'è qualcun altro però, eh Allora Fai salire qui sopra Madonna, mi sta laggando pure a me Ho ti mai fatto cagare al tuo Pensai fossi un nemico Sì, cavolo Aspetta, però Da noi è pieno di diamanti Devo solo cercarli Ecco, ho trovato uno Ho preso anche il piccolo di ferro Così posso spaccare fuori Ok, altro diamante Ancora Che ne abbiamo? Ora sono a sei Ora a sette Quasi otto Chi c'è nella nostra isola? C'è qualcuno? O è un pollo o ho visto qualcuno? Non vedo nomi È un pollo, ok, gara Però ci sono C'è il team arancione Che è relativamente vicino a noi Però non ha niente Non ha niente C'è solo un paio di spagni di diamanti E non un'armatura Ho mercato un diamante? Io ho otto diamanti Io ho otto diamanti Posso farmi l'armatura Cioè, aspetta Fattela, fatela, fatela Ok Sento esplodere tanta roba Oddio mi sa che sta iniziando a smontarsi la mappa Può essere, può essere Ok, calma un po' Dobbiamo ucciderli Vieni, vieni, vieni No, aspetta, devo salire Sei? Ma non c'è nessuno là? Ci sono, ci sono Io non li vedo Non vedo i nomi Vabbè, sei pronto? Cazzo, forse non ci sono veramente Attento, attento TNT, TNT Ci sta sparando la TNT Quello là al centro Saliamo sul fungo Vai Ok, da qua sopra A me non riusciamo a capire un po' Dove cazzo sono Più che altro non abbiamo manco un arco Allora, queste isolette sono vuote Sono vuote Bisognebbe andare al centro Attento, sicuro ci può sparare la TNT Cos'è Seismic Charge? No, non lo so Io ho questo Ender Perché mi dà il potere che ho preso all'inizio Ma non so cosa serve Occhio Oddio, oddio, oddio Bisogna scappare qua Oddio, qua dentro Torno alla mia isola Ok, ok Allora, arrivo da te Ok Perfetto Allora, ci serve almeno l'armatura Per forza Io ho altri due diamanti Dai C'è un diamante da dare Mi faccio la natura Sì, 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 tieni Eccolo qui Trovato Trovato Ok Oh, sta laggando Anche a me sta laggando tantissimo Allora, vedi che non è solo culpa mia È proprio Minecraft È proprio Minecraft È proprio Minecraft È anche io sento laggare te È proprio Minecraft Di merda Ci vuole la fibra per giocare a Minecraft Allora, ci stanno tirando la TNT Dobbiamo andare il prima possibile vicino a loro Sennò è solo merda Siamo in una merda Si sta smontando l'isola Merda, sì, merda Vieni, vieni, vieni Sto salendo, sto salendo Attento Attento, attento TNT TNT Sono sceso Andiamo avanti No, ma siamo fottuti Siamo fottuti Eh Andiamo su Vedo cosa fa Ha fatto un cazzo Guarda cos'è, guarda cos'è Che fa? Facca l'isola Ah Ah, cab Dove sei, ste? Sei caduto? No, ste Cazzo, ste Mi tocca andare avanti da solo Spero solo che non si bug di nuovo come prima Se si bug di nuovo come prima Le bestie mie che tiro Corri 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 Adesso Sbriga Dove devo andare? Devo andare in l'isola centrale Dove devo andare in l'isola centrale? Dove devo andare in l'isola davanti a te Da quell'isola poi riesci a raggiungere il centro dell'albero Quindi ce la puoi fare Aspetta Che poi in cima c'è una cesta C'è una mozza di roba Ok C'è uno, c'è uno, c'è uno sotto Occhio Sotto di me Davanti a te Quello che vedi Lo vedo Ok Ok, dovrebbe essere morto Ok C'è uno però Minchia, minchia, minchia Siete tutti di team diversi Siete rimasti in tre Il podo è guadagnato È lì dentro È lì dentro Surry, è lì, è lì, è lì Uccidilo Uccidive la merda Uccidilo No, no, dove vai, dove vai Pezzo di merda C'è questo qua indietro C'è la TNT C'è la TNT Allora aspetta È caduto, è caduto, è caduto Occhio Oh boia vacca Mangia, mangia la carota La patata Uno contro uno È davanti a te Dove lo vedi? Uccidilo È davanti a te, squid Aspè, aspè, aspè Lo vedi? Sì C'ho la canna C'ho la canna da pesca Non funziona la canna da pesca Perché non funziona la canna da pesca? Falla esplodere TNT, TNT Dov'è? È nata, dietro di te Prendila Ok, come faccio a usarla? Gli attivo addosso, col destro No, c'è la canna sull'albero Sta per salire Porca troia E ora come faccio? Mi cade addosso? Ora è sopra di te Ok, una posizione di vantaggio quindi Allora, hai in mano dei blocchi di regno Mi sa che sta pensando di costruire ancora Si sta No, Suri, devi salire Sali Sali Adesso Sali adesso Cosa sta facendo? L'isola sta scomparendo No, sì, no, no, no È caduto È caduto Sì Le banane vincono Le banane vincono Prendi Wilson che festeggia Le banane vincono Le banane vincono Le banane vincono È epica questa, sì Satellica Bella così Vai lì Perfetto ragazzi Per questo video è tutto Io vi ringrazio tantissimo Per la visione Ragazzi, se sono stato Steppi È stato qui con noi Ci vediamo nel prossimo video Vi ricordo di scrivervi su Twitter Insta, Facebook Comunque o gli altri Lasciate un piaccio Su questo video Di iscrivervi al canale Se come l'avete fatto Ciao Tututututututti Paru